c'è lo spazio per i casuariati a Su questa poesia ho avuto due ispirazioni. La prima, in cui ho immaginato un amore familiare, quello che i greci chiamano storghè, tra un padre e una figlia che affrontano la prova della distanza e della malattia. La seconda, all'amore tra due adulti che ricordano la promessa fatta da giovani, un amore che affronta la prova del tempo, che muta forma ma non colore, tra le buche e le curve. La poesia si intitola Carezze. Esistono carezze che sanno cosa cercare. Disegnano le onde che ti custodiranno se la vita mi infrangerà lontano dalla tua pelle. Solcano le guance fino all'alba, dissetano le palpebre sognanti di una vendemmia che lascia mosto profumato sulle dita. Carezze che leggono poesie nascoste sulla fronte e tra i capelli ascoltano il tempo senza tremare. Scorgono mete sui contorni del viso, scalano montagne all'ombra dei tuoi occhi. E le uniche rughe che lasceranno splendere saranno quelle dei luoghi che siamo stati e di quelli che saremo. Sai, non esistono angoli del tuo sorriso che non raggiungano il riposo del mio palmo.